Io non mi fermo né al frivolo, il secondo ne ha fermo al giacolo, io vado avanti perché che gli si ferma è al perduto, cola buona, però, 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 io la rompirei generale! Non può piovere per sempre. Non dico abbattito, ma ferma! Non può piovere per sempre. Il lago maggiore non è il lago più grande in Italia, si dice maggiore ma non è maggiore, il lago di carta è maggiore di lumi e appunto è il lago più grande in Italia. Carina non è vero? Ho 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 finito cazzo finito